Pepe, ciao, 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 vai dai roberto vai Non sono così due, il gancho sta fuori, il moschetto Andiamo, la pallina, ora prendo la pallina, dove sta la pallina? Le porto di là Voglio prendere una pittorina per lei, io non la metto Prendila No ma se la stava ce la dire però Eh però è carina Sta bene, originale, non so lì Guarda come gioca Due, se non sbaglio Due, ah mi ricordavo tre Bella questa pallina E' la pallina? Prendiamola dai Guarda dove deve andare, non so se giocare con Roberta, se chiamare a questa, se giocare con la pallina Capisci niente Non so che devi fare Pepe, guarda là Pepe Boom Dove sto? Ciao Lei è Pepe, guardate come va a passeggio E corre felice al guinzaglio È giochero in luna Vuole sempre giocare, vuole sempre correre E sta facilmente anche al guinzaglio, come potete vedere Guardate, guardate Ora sta mangiando perché è anche una mangiona Guardatela, quanto è bella Pepe, che c'è? Che c'è? Ha fatto qualche odore Sì È scattata Come vedete ha una silhouette che è fenomenale È magra ma molto in forze Ciao Ciao Adesso le facciamo fare una bella corsa Vai, vai Vai Guardatela come corre Che sgambetta, sembra quasi una gazzella Pepe Pepe Sta segnato me giù Due anni Ok Sembra due anni giù Facciamo anche i telefoni insieme Sì Non hanno problemi Anzi, non è che è stata contente Sì Contentissima Eccola Corri, corri E non è stato un sacco di tempo Nessuno se la rende Non è stato un sacco di tempo E comunque Che c'è la coppia E' un sacco di nuovo E' un sacco di nuovo Presa la pallina Sì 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 Ecco questa la la L'hanno vista ciao guarda come corre ci tiene bene male che l'ha portata meno male che l'ha portata così sta giocando vabbè il fatto di essere portata al guinzaio che non è abituata la pallina hai visto che è bella guardiamoci dopo e ritorno di farci un selfie come facciamo tempo lullaby amore mio amore mio i bustel sono troppo bella devo avere il biscottino sono troppo sono contente libertà come una capretta lullaby sicuramente da Grazie.